Cosa vuoi fare? Io ho fame, qua c'è la mia preta, mi aspetta Crazy, tu sei pazzo Cosa faresti con lei adesso? Se lei ti dice va bene Bro, io mi butto da qua dentro Sì, è fino a qualcuno io Ci vado dentro con la testa Io ho una movida Movida bella Bella la movida di gas Oh, non mi riuscire a fare il bagnone Nesta è quella sera fiesta Chica No, chica No, no Chica, sì, chica Non nightclub Chica No, nightclub, no, no Non ti ho capito un cazzo Giuro Barca Barca? Barca Barca, ma voi dove avete i soldi voi? Perché voi il barca? Avete i soldi voi? Porca puttana Cosa? Ha due tette assurde Io Usavo Miglior youtuber delle marche Miglior youtuber d'Italia Miglior youtuber dell'Europa E anche del mondo Bitch Non c'è nessuno più forte di me Sono il Goats Il Goats in the city Isapo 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 Ah la Sapo family Come state? Non me ne frega Solutamente in cazzo Sono io Isapo De Goat in the city Wasapo Oggi siamo a Barcellona Insieme al team Insieme alla stinta Doci nel Siri Normale Cosa hai visto prima? Questo è un cibo squisito Cibo squisito spagnolo Cibo squisito spagnolo direttamente Che ci ha detto di portarli da mangiare Che ci aspetta là E poi magari cosa fa dopo? Farà calcossa per noi Non si sa Vedremo Ci sfamerà Ci sfamerà A lui sfamerà A me no Lui ha sempre fame Io sono un bravo ragazzo Ma tu sei tipo serio? Io sono un bravo ragazzo Poi serio? No, non lo so Però sono un bravo Ma hai detto serio? No, non lo so Oh, quello tu uccide, frà Stai attento E poi ti dicono negros Negros Ah? Non ti dicono negros Negros Ah, ma negro qua vuol dire nero 5 euro Spaghetti alla bolognese Boh Io li proverei Spaghetti bolognese Buono? Sì Non dirà mai no Sennò non te lo vedete Vabbè, vabbè, vabbè Vabbè, vabbè Vabbè, vabbè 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 Adesso mangiamo Quindi dovrebbe arrivare il cibo qua Tra due Tra tre Due Uno Sì Adesso farà arrivare il cibo nel montaggio Nel montaggio Tra tre Due Uno Bolognese Bolognese Spagnolista Che sei Ma mi dimentico Che è lo che fa Hamburger con un so cosa In spagnolo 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 Questa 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 Ha detto Questa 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 Non fa Stipo Però Non fa Stipo Non avete ancora visto la casa Non spoiler Non spoiler La vedete da tre Due Uno Sempre Coca-Cola Zero Zeroccar Zero Caffeina È una Maionese Ah no C'è anche i pezzetti Non ci posso Credere L'acqua Per i uomini Come noi Perché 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 I Nel allenamento Capito Comunque Veramente Sono troppo Pigri Oh i neri Dovevo sempre fare Così Il carrello L'abbiamo portato Qua dentro Fino Fino alla stanza Nostra Oh Carrello Begancato Begancato Dopo un bel bagno Ho scoperto Che Eddie Non sa nuotare No In realtà Sono andato avanti Ma non si sta raggiando Ogni è nero Dici sempre Ma hai visto Come Mi hai visto Lui No L'asse Lascia notare Lascia notare Non si può dire niente Lascia notare Eddie è una merda Quindi se c'è qualche ragazza Che vuole insegnarmi A notare Benna Certo Grazie Perché devi sempre Sempre Parlare di ragazze Perché Non è l'argomento quotidiano Però comunque È Cosa Non è l'argomento quotidiano È sempre Il tuo argomento quotidiano No L'argomento quotidiano È come fare i soldi Bro E come Fai i soldi Business online Basta Tu non riprendi questa Nel tuo vlog Capisci Capisci Le bottigliette Ma perché È occupato Bevi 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 Ragazzi Per chi vuole Tè Al limone Gratis Ma poi Non putterò nel water Cioè Non è che lo usiamo Penso Com'è che picchia Douglas Oh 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 Cioè Devo rimanere afflicerato È a posto Cioè Raga Isabella non vuole bere Eisa è qua così E vuole andare a letto Oh Stavo dormendo Avevo tipo Due ore di sonno Mi ha svegliato per uscire Non c'è niente Non c'è niente Aspetta Aspetta No no Non voglio niente Non voglio niente Visto che non c'è niente Adesso Svoltiamo un po' la situa Votiamo la situa adesso Tre Due Uno Io dico che nel mondo in cui viviamo adesso Non puoi sposarti Non puoi sposarti Perché? Perché Tradiscono tutte Per me è rastruzzato C'è una pressione a serie Però nel 2023 ragazzi Non finanzatevi Se non volete Perdere anni Perdere cose Concentratevi in voi stessi Nel vostro futuro Sì Bevete Bevete i negroni Vabbè Sì Questa è la vita Sì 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 Non è spritz Oh Transition Transition Alpaccia ragazzi Alpaccia Alpaccia Ok E cos'è Cosa vai a fare Alpaccia Eddi sta qua Stai qua E non ci fa entrare Questa discoteca qua non ti ha fatto entrare Segnaliamo Segnaliamoli Perché dice che non siamo vestiti bene No dice che siamo in cinque Poi diceva che siamo in quattro Ora siamo in tre Abbiamo sbagliato a dire Perché chi ha detto in cinque Perché tu hai detto in cinque No io ho detto tre Cinque E eravamo in tre Fra Vabbè raga andiamo C'è poco Ma adesso io gli dico Bro ma non mi lascio a portare una discoteca Manco io ho capito il perché Cioè non siamo vestiti In poche parole Lei Sige chi deve entrare Chi non deve entrare E a noi tre Ha detto di no Tra tutti Era un classico Era un classico Oh Eddi Sono pieno di bionde bro Allora La missione di oggi E andare A bionde Le bionde sono le mie preferite Sono le tue preferite Ok stasera Qua è la missione Cosa Dopo vedremo la missione come finirà La missione sta fallendo La missione sta fallendo La missione sta fallendo Sono come lui Eddi Devi essere come lui Noi sarebbero seri a stare Non ho detto Cosa Se lo fai bene Se lo fai bene Non capisco un cazzo Se lo fai bene Forse Eddi ha trovato la sua tipa La sua bionda Forse Ma che cazzo sta facendo No Lei Non è social media Non è social media Ma che cazzo sta eccolo Grazie a tutti Basta! Basta! È di ubriaco! Vorrei capire cosa decidono di fare con queste due persone Secondo me, la sua amica, quella in blu, è tipo un uomo Che cazzo dici, SEMO? Ma tu non mi spaventare che io Ma perché sembra un uomo, fra La sua amica americana è figa Ok, quella americana Ok, ci sta Di faccia ha delle belle labbra Ternose, occhi azzurri Cioè, non è male Oh, vorrei Anche in Spagna qua Vorrei Vorrei Ma come un uomo, tu ti porti l'uomo a casa Tu, tu, vai, vai No, io no, io no Io sono un bravo ragazzo Ma tu, ma non volevi giocare No, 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 non volevi giocare Eddie è famoso Tiktok Tiktok, sì Sì, c'è un uomo Sì, c'è un uomo Cosa è un uomo in Los Angeles Oh, una con queste scarpe, non puoi entrare in casa mia Jason We need to get out of here, there's no service Jason, ti chiami Jason? Sì Ma dove sono finite le ragazze Eddie? Bravo Su stare Stiamo facendo shopping e guardatelo Ma bro, ma perché? La maglia, guarda, perché sta così? Che devo testare Senza maglia, ma lui è un coglione Sempre, sempre Oh, guardatemi raga Tollete i pantaloncini Cannotire così swag Io Ammissavo le gotti del Sirian U Oh, che shit Lui invece mi vuole copiare Ogni cosa che prendo copia Ogni cosa che prendo copia Ammissavo di questo Basta, basta, basta C'è una carottiera Sei un fallito, hai guardato il suo culo No, giuro che stai guardando Cosa stai guardando? Stai guardando qua io Ok, Eddie Ma Stasera è il vostro compleanno Sia il tuo Che di là Quali sono i pronostici? Pronostici? Sono trovare l'amore della mia vita Con il telefono Guarda, si diverte come un bambino Aspetta Lo aspetta arrivare Scappa E' appena finito di andare al mare Com'è la giornata? Il nostro compleanno Quindi mi sa che Basta che tu non giri in mano Con la vodka come ieri Ho visto che sono H24 Il gut Come c'è scritto anche qua Ok, ok, ok Devo mantenere l'essere sobrio Ok Sobrio vuol dire che non bevi proprio No, non bevi proprio No, sobrio vuol dire che Hai bevuto Ah, no, no, no Sono singolo No Stemio No Stemio perché non vuoi proprio bere Ok Ma tu non vuoi La tua decisione è un mindset per essere good Ok Allora non bevi e basta Non bevo Ok, a posto Io non bevo Non bevo Un po' di privacy Ma tu potete colere Sei rimasto qua perché volevi incattivare Hai rimasto qua L'hai visto? Eh, sì Voleva che lo riprendessi Raga, c'è la stessa tipa che non ci ha fatto entrare ieri Cioè non ci vogliono proprio fare Ma cortamosi, io chissà benvenuti Guardi su Perché mi lo continui No, io nemmeno con cammini Non lo con participare Per il cuore Io sti passati a chi cortamosi Non si può rientrare Perché? Eh, uno perché io non poter entrare con la vestigia Che merda Per i vestiti, raga, guardate Vestiti Per i vestiti hanno detto Sai fortissimo Siamo entrati Hanno chiamato la sicurezza Non ho chiamato tre mila persone Adesso siamo entrati Ma che cazzo Ogni volta perché siamo neri Eddi Eddi, sei il porco E' un passo Eddi, sei il porco Eddi, sei il porco Ma che cazzo è il porco Ma che cazzo è il porco Tutto bene, grazie Eh? Tutto bene, sto mangiando Ok, io sto bevendo Perché bevi sempre alcol? Uno degli ultimi cocktail della vacanza Com'è andata questa vacanza secondo te? Molto bene, molto divertente Tante esperienze Se lo scoprono con l'americano Io? Cioè qua c'è ancora da mangiare Bisogna finire tutto Non ci butto via niente qua Vuoi mangiare? Non ci butto via niente qua cazzo è il porco Non ci butto via niente qua cazzo è il porco Ha detto dai faccio i scherzi Così vieni a mangiare anche lui Prendi negro Ma che su Instagram Mi fanno mosse incazzare bro Cosa? Guarda che ci sono tipe che sembrano maschi E tu guardi le loro foto E dici ma questo qua che cazzo è bro È una donna o un uomo? Non so Ma perché Cioè con quelle chiagate di applicazioni che ci sono bro Fai vedere queste le mamme nere? Sono tutto uguali Senti, mi ammi chiama Eh, Giora Eh, mi sa che solo tua madre fa così bro Però tua mamma fa così anche a te Isabo No Cos'è che hai detto che è qua vicino? Non so di nuovo A piedi quant'è? Ti cammini? Tu si vorrei di camminare? Io non so Io non c'ho voglia anche Capito, di solito le foto devono essere belle per poter mangiare Ma se già le foto non attraggono Figurati il piatto fra Ma raga La nostra macchina è qua dentro Qua vero? Sì, era qua bro Ah ma Mi sarei forse andando di moto Che puttano Sicuri che è qua? Magari non è più avanti? Non ci ho pensato però Ti può andare magari andare avanti a girare La vediamo Che abbiamo fatto a mamma Per trovare il parche Il parche è il sito dove si partita Vai, vai, vai. Ultimo day in Spagna. Sarà il day anche più brutto perché stiamo andando a comprare tutte le multe che abbiamo preso dei parcheggi. Smash o pesto? E' strabesso. E' strabesso. Raga, abbiamo lasciato Eddie da solo in Francia. Siamo in Francia adesso. E sta cercando di capire. Piccola pausa autogrill, caffè e si riparte. Siamo carichi, let's go. Dove siamo Eddie? In la Francia. No. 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 No.